Quasi tutto pronto per il via della quarta corsa, una prova per cavalli di 3 anni anche questa. Questa volta sono sole femmine in pista, non vincitrici di 5.000 euro, 6 dietro le ali dell'Autostart. All'1 Floridia Lake, Andrea Farolfi, 2 Furia dei Venti Giuseppe Lombardo, 3 Fiona Grad Alberto Garruto, 5 Florida Bar Santo Mollo, 6 Frisia MTT Maurizio Cheli, 7 Fast Equus Jet Roberto Vecchione. Favorita Florida Bar, quota intorno alla pari, 2 contro 1 per Furia dei Venti in salita. Poi Fast Equus Jet, quarta forza del campo, Floridia Lake. Autostart che inizia a prendere velocità, si prepara al lancio una volta entrata in dirittura. Si ritrae Frisia MTT. Parte piano Fiona Grad. Florida Bar scavalca Furia dei Venti e si porta al comando. Terza posizione per Florida Lake, che precede Fast Equus Jet, quindi Frisia MTT rimane distante Fiona Grad. Se ne vanno i primi 200 metri in 16, parziale di tutto comodo per Santo Mollo e Florida Bar, che guidano il gruppo per il momento in maniera netta nei confronti di Furia dei Venti. Quindi sempre Florida Lake, mentre muove all'esterno Fast Equus Jet, lasciando alla retroguardia Frisia MTT. 32,7 addirittura i primi 400 metri di corsa, lentissimi. Florida Bar che continua a fare i propri comodi all'avanguardia, 49,6 sul piede dell'1,22,5 questi primi 600 metri. Inizia a risalire Fast Equus Jet, che arriva a lato di Furia dei Venti, si porta in scia Frisia MTT, 800 metri in 1,5. Inizia a sveltire un po' la cadenza. Numero 3 Fiona Grad, Florida Bar, che ovviamente dopo aver fatto un giro di tutto comodo ora prova a mettere in difficoltà la risalita di Fast Equus Jet, chilometro in 1,20,5. Florida Bar al comando, Fast Equus che intensifica le palate al suo esterno, poi Furia dei Venti, quindi Florida Lake. Quando siamo a 400 dal palo, una frazione in 14,6 e Fast Equus Jet mette sotto pressione Florida Bar, che ribatte colpo su colpo alla rivale. Quando siamo a metà della piegata conclusiva, Florida Bar che ora accelera ulteriormente, guadagna una di margine a Fast Equus Jet e si allunga in maniera disinvolta nel finale. Florida Bar che viene a vincere facile, mentre per il secondo posto Fast Equus Jet tiene a bada il buon finale di Florida Lake. 29,4 la chiusa, 59,4 gli ultimi 800 metri di corsa per il facile assunto in percorso di testa di Florida Bar. Ancora Santo Mollo per Tiberio Cecere, raddoppio immediato, questa volta per i colori della scuderia 4AB. Vittoria in percorso di testa per la figlia di Napoleon Bar e Otras B, che respinge Fast Equus Jet, la costringe al secondo, al terzo Florida Lake.